... ... ... ... ... ... Andate un sbridola! Pone la colo, la situazione è soffinata, da uite che tu vedi la colazione è soffinata. Pone la colo, la situazione è soffinata, da uite che tu vedi la colazione è soffinata. Pone la colo, la situazione è soffina. Pone la colo. Pone la colo. Pone la colo. Pone la colo. Grazie.